Allora, grazie a tutti e tutte di essere qua, ce l'abbiamo fatta partire, abbiamo un buon audio, sentiamo, non dobbiamo urlare stasera, possiamo parlare tranquillamente. Allora, per me è una grande emozione essere qua con due forestali a parlare di acqua. E ringrazio anche per la grande partecipazione e ringrazio tutti quelli che hanno contribuito all'organizzazione di questa serata, appunto per preparare la sala, ma anche per diffondere l'evento. Il tema dell'acqua è un evento prioritario, fondamentale, importantissimo, non solo per la nostra regione. Oggi stiamo parlando di elezioni regionali perché è un evento comunque di campagna elettorale e io veramente ringrazio tantissimo due esperti che hanno accettato l'invito per venire a fare una testimonianza, per venire a fare divulgazione scientifica, per venire a informare, coscientizzare, formare tutti noi che dobbiamo capire bene le cose, perché approfondendo i temi, capendo bene i temi e soprattutto questi temi che sono molto complessi, possiamo avere una posizione, anche una posizione politica forte. Politica io intendo con la P maiuscola, cioè una politica che può cambiare il nostro territorio e essere lungimirante e attenta per le sfide del futuro. Ora vengo al tema. Io appunto ripeto e ringrazio Giustino Mezzalira, presidente dell'Associazione Acqua, Agricoltura e Ambiente e poi candidato della passata campagna elettorale per il Consorzio Bonifica. Sapete poi come è andata a finire, è stato creato un consiglio del consorzio che però non è riuscito a realizzare, a votare, a portare alla nomina di un presidente. Poi il consorzio è stato commissariato e adesso siamo in campagna elettorale per metà dicembre, dove verranno rifatte nuovamente le elezioni, quando gli altri consorzi è già da un anno che stanno lavorando e sono a servizio dei loro territori. Il nostro, diciamo, un po' così preso ad ostaggio e ha perso un anno. E Francesco Comiti invece, docente universitario di Padova, anche lui forestale, ma poi specializzato, dottorato in idrologia, e anche su questo è importante capire l'importanza, ma questo lo spiegheranno loro, l'importanza della formazione. Sono entrambi dottori in scienze forestali, ma entrambi esperti poi della gestione dell'acqua. Su questo faremo un po' una conversazione, nel senso che farò alcune domande più su un ambito specifico e locale per quanto riguarda Giustino e la gestione della parte, diciamo, che riguarda le emergenze legate alla gestione dell'acqua più sull'alta pianura, sulla pianura, e anche il tema dell'irrigazione, che sono le due facce della medaglia dell'ambito di azione dei consorzi di bonifica. Ma poi con Francesco Comiti invece il tema invece dei fiumi, perché lui è un esperto proprio di quella scienza fluviale che riguarda proprio la gestione e lo studio dei fiumi, dei corsi d'acqua e dei bacini idrici, e più legati poi all'emergenza climatica e in un ambito più anche alpino o comunque diciamo fluviale, legato ai grandi fiumi, che poi sono due aspetti che sono fortemente legati. Io concludo, ieri ero a Belluno perché lì abbiamo presentato la lista anche di Alleanza Verdi e Sinistra Belluno, e lì è fortemente sentito il tema dell'acqua, che tra l'altro è strettamente collegato anche con la nostra campagna, con la nostra pianura veneta, e soprattutto sul tema appunto dei bacini, per cui è anche fortemente legato col tema dell'energia. Anche questo è un tema fondamentale, ma vedrete che è fortemente legato al tema dell'energia anche alla gestione dei consorzi bonifica, e anche su questo magari un tema da trattare. Io parto subito dando la parola a Giustino e facendo una domanda molto generale, perché non diamo per scontato che tutti sappiano intanto cos'è un consorzio di bonifica, qual è il suo ambito di azione, cioè cosa fanno i consorzi di bonifica, chi li finanzia, chi li paga i consorzi di bonifica, e nello stesso tempo, che poi questo è un po' anche
un punto forte anche del nostro programma, quanto è importante che la Regione sostenga anche economicamente di più, molto di più, i consorzi di bonifica per quello che stanno facendo, ma soprattutto per quello che potrebbero fare per migliorare il servizio, ma anche per prepararci per le emergenze climatiche che sono ormai sotto gli occhi di tutti quanti. Partiamo un po' da questo, giusto per dare delle informazioni intanto generali, dopo magari andiamo nel dettaglio. Sì, grazie Renzo, buonasera a tutti. E vabbè, quindi partiamo con qualcosa che magari per certi passaggi non sarà proprio entusiasmante, perché ci vuole anche un pochino di normativa, un po' di aspetti organizzativi. E parto un pochino quasi da farvi una domanda. Quanti enti conoscete che si occupano di acqua? Di solito ce ne vengono in mente 2, mi pare, no? Cioè, uno l'ha già detto lui, l'altro che vi viene in mente qual è? Che si occupa di acqua, l'acqua che noi tocchiamo, l'acqua che noi beviamo, l'acqua... Chi? ETRA. ETRA è il gestore del ciclo idrico integrato della vostra zona. Ecco, allora chiariamo subito che ci sono sostanzialmente 2 enti nel nostro territorio con i quali noi come cittadini, diciamo in termine generale come cittadini, abbiamo a che fare. E questi 2 enti fanno 2 cose che apparentemente uno dice ma come mai? Perché in Italia ci sono sempre un sacco di enti, non si potrebbe fare a meno, eccetera, eccetera. Allora questi 2 enti hanno storie diversissime e fanno cose diversissime. I consorzi di bonifica sono degli enti che hanno almeno 100 anni, perché la normativa che li istituisce è degli anni 20 del secolo scorso, e nascono sostanzialmente come evoluzione della nostra spontanea volontà di metterci assieme per fare 2 cose che servono a chiunque abiti nel territorio. Uno, difenderci dall'acqua, quindi governare insieme lo scolo, portare via l'acqua, magari bonificare dei territori. Pensate solo che noi qua siamo nel Bassanese, siamo in alta pianura, siamo in un territorio dove difficilmente l'acqua ristagna, ma pensate che 1/3 della nostra regione, se non ci fossero degli enti che azionando potentissime macchine che hanno un nome così molto evocativo, si chiamano idrovore, mangiatrici di acqua sostanzialmente, se non ci fossero oltre 400 idrovore in funzione, 1/3 della pianura veneta sarebbe allagata, o perché soggiace al medio mare, cioè più bassa del mare, e quindi ovvio che l'acqua da lì non va fuori, o perché si trova comunque in bassure che non avrebbero lo scolo naturale, quindi comunque la devi sollevare, metterla dentro un fiume che è pensile rispetto a quel terreno e portarla via. E allora tutta questa operazione di governare l'acqua, portarla via, scolarla in modo ordinato, non la puoi fare da solo, non lo puoi fare a casa tua e poi il tuo vicino, ti devi mettere assieme. E quindi storicamente c'è questo allearsi tra cittadini, agricoltori, bonificatori che si mettono insieme per portare via l'acqua. Ma l'altra cosa fondamentale con cui noi abbiamo a che fare è averla l'acqua, perché invece qua sì che parlo di voi bassanesi, la conoide, il mega fan del Brenta, la conoide che il Brenta ha disegnato quando esce dalla sua grande valle, è fatta di ghiaia. E nonostante voi abbiate il Brenta che passa qua vicino, ma se voi non aveste un sistema irriguo strutturato che vi porta l'acqua quando serve in estate, voi non potreste fare agricoltura, sarebbero terreni da capre, da pecore, da transumanza sostanzialmente, altro che l'agricoltura che conoscete. E quindi di nuovo ecco che secoli fa grandi investitori, le grandi famiglie nobiliari, i grandi possidenti terrieri si organizzano per andare con le famose manine delle carte veneziane a domandargli alla Serenissima: posso tore una giossa di acqua, una rosta lì e mi apporto casa, eccetera, eccetera. E quindi l'altra funzione irrigua. Ecco, tutta questa roba si evolve nel tempo e con il pensiero di un gigante che si chiamava Arrigo Sarpieri, negli anni 20, nasce questo corpus di norme che sostanzialmente dice che ci sono degli enti che sono non degli enti che dall'alto erogano dei servizi o che fanno delle funzioni pubbliche, ma che sono degli enti che nascono dal basso, nascono dall'interesse diffuso che tutti noi proprietari, prima che cittadini, perché i consorzi di bonifica riguardano le proprietà, non votano i cittadini, votano le proprietà e chi le rappresenta. Poi le 2 cose ovviamente coincidono perché non ci sono proprietà senza proprietari, no? Ecco. E
sono enti che sono eletti dai cittadini per rappresentarli e per rappresentare i loro interessi. Ecco, quindi i consorzi hanno questa caratteristica di essere enti dal basso. Parliamo spesso, no, di una democrazia dal basso, partecipativa, dove i cittadini si dovrebbero impegnare, eccetera, eccetera. La cosa curiosa è che un ente così bello, così idealmente anche elegante, poi quando chiama la gente a dire beh, allora guarda che adesso è il momento di andare a rinnovare chi ci governerà, nel Veneto, dove ci sono in questo momento 10 grandi consorzi di bonifica, il nostro, il Brenta, consorzio che va da Bassano a Padova, a destra e a sinistra, su circa 70.000 ettari, circa 53 comuni, circa 250.000 abitanti, quando vengono chiamati i proprietari a votare, va a votare il 4% degli aventi diritto. Quindi sono degli enti che fanno una cosa bellissima dal basso, ma dove sostanzialmente non va a votare nessuno. E allora la grande sfida è in un certo senso modernizzare questi enti, farli diventare attuali, tenerceli, perché attenzione che più volte, a proposito, visto che siamo in un consesso, una serata organizzata da un uscente consigliere candidato nuovamente consigliere, quando la politica più volte ha provato a prendersi di questi enti, perché questi enti stanno diventando sempre più interessanti, perché questi enti sono sempre più nella posizione giusta per eseguire opere che migliorano la difesa idraulica, che migliorano i sistemi irrigui, quindi sono veramente coperti di grandi quantità di denaro. PNRR ne ha messo in moto enormi quantitativi, adesso l'emergenza scattata nel 2022 sulla siccità, di nuovo ne ha messi, e quindi sono diventati molto appetitosi, molto appetibili, tant'è che la politica, quella dei partiti, più volte ha provato di dire ma li trasformo come se dovessero diventare una specie di genio civile, perché questo è il terzo nome che avreste dovuto dirmi, cioè quando vi dico cosa ti viene in mente quando parli di governo dell'acqua. Ecco, il genio civile, per esempio, è un ente tecnico, emanazione della regione, quindi un ente che lavori una logica invece top-down, cioè la regione che mette lì un bel apparato di normalmente ingegneri idraulici, geometri, eccetera, eccetera, persone che sanno indirizzare l'acqua e portarla il più velocemente possibile verso il mare in modo sicuro, in modo da non danneggiare le popolazioni lungo le rive. Ecco, più volte si è provato di far sì che anche gli enti consorzio di bonifica diventassero come gli enti genio civile, quindi sarà la regione che poi decide chi è il direttore. Non serve una figura elettiva come il presidente, non serve un'assemblea, non serve un CDA, basta mettere un bravo direttore. Cosa serve tutta sta roba? Ecco, invece dobbiamo renderci conto che tutta sta roba serve perché è un raro esempio di democrazia diretta sostanzialmente. Quindi io per primo, che sono un normalissimo cittadino, poi sono anche un tecnico, poi come ha ricordato Renzo sono un tecnico forestale, e uno potrebbe dire che ci azzeccano i forestali, non dovreste occuparvi di alberi, voi perché vi occupate di acqua? Beh, poi lo dirà meglio Francesco, invece i forestali ci azzeccano e come? Perché sono una delle poche categorie che con il loro timbro professionale sono autorizzati a mettere le mani sui fiumi, perché noi professori come Francesco, io ne ho avuto di molto altolocati, insomma, ci hanno insegnato a ragionare di come si muovono le precipitazioni e neve e acqua, come si muovono lungo i versanti, come arrivano poi confluendo progressivamente fino ai fondivalle, diventando prima torrenti, poi fiumi, eccetera, e come possiamo sistemarli, no? Con quella parola che a volte fa un brutto effetto, vieni qua che te sistemo, perché se la gestisci in un certo modo. Ecco. Quindi rispondendo alla tua domanda e passando magari la parola a Francesco, diciamo che sono degli enti che secondo me sono estremamente importanti e io nel mio percorso mi sono trovato alla fine della mia carriera, perché io sono felicemente un pensionato in questo momento, ho finito tutto il mio lavoro e a un certo punto ho sentito così una vocina che mi diceva beh, tutto quello che hai visto, tutto quello che hai imparato, tutto quello che potresti mettere a disposizione, mettilo, e assieme a tanti altri amici con altre competenze, ma soprattutto con una grande passione per il territorio, abbiamo deciso di metterci anche in gioco e di andare a dimostrare che queste vecchie istituzioni che sono i consorzi di bonifica, oltre a fare bene queste due cose, perché ci mancherebbero, sono la ragione per cui esistono, potrebbero fare anche altre cose. Ecco, e poi magari, se vorrete, parleremo di quali sono queste nuove cose che i consorzi, quindi altro che eliminarli, come qualche partito ha provato, prima che provava a farli fuori, e dopo, visto che non li faceva fuori, ho rigadito adesso me autovo.
Allora avete capito che i consorzi gestiscono l'acqua sia da un punto di vista di emergenza, cioè troppa acqua, sia da un punto di vista di siccità, cioè scarsità d'acqua, come fare, e poi lo spiegheremo, come fare invece a trattenerla e come dire, tesaurizzarla, che è un termine nuovo. Però da dove viene quest'acqua? E qua faccio la domanda al professor Comiti, cioè facciamo un passo indietro, cioè da dove viene l'acqua che poi dovranno gestire i consorzi bonifica? Bacini, per cui laghi, torrenti e fiumi, perché poi diciamo che c'è l'acqua anche che nasce dalle risorgive, no? Come ci racconta che ormai abbiamo capito molto bene, ci sono dei fiumi che non nascono dalla montagna, ma è sempre acqua che viene da là comunque, no? Allora, possiamo fare solo una breve panoramica generale della gestione, proprio, anche proprio dell'autorità di bacino delle Alpi orientali, da dove poi nascono i nostri fiumi del Veneto, e quell'acqua là come è gestita, quali sono anche gli enti che la gestiscono, ma soprattutto quali sono le dinamiche che noi dobbiamo conoscere per capire poi quali sono le future, le presenti e anche le future criticità e come in particolare il cambiamento climatico sta modificando un po' tutto il nostro paradigma. Questo giusto per fare un'introduzione, grazie. Certo. Sì, buonasera a tutti. Ho preparato qualche slide così da rendere più visivamente anche facile quello di cui vi parlerò. Ecco, il tema appunto fondamentale è capire che a scala di corso d'acqua poi dobbiamo andare a comprendere da dove viene l'acqua, cioè il bacino idrografico. Quindi per bacino non intendiamo il serbatoio, ma il bacino intendiamo tutta l'area, tutto il territorio, e quindi se parliamo del Brenta, il bacino del Brenta è tutta la Val Sugana, che poi drena in Brenta, e la valle del Cismon, e quindi tutto il territorio che versa l'acqua su un certo fiume è quello che chiamiamo bacino idrografico. Ecco, sempre di più negli ultimi anni si parla di gestione integrata dei bacini idrografici, quindi si è capito che non si può più fare come si faceva qualche decennio fa, cioè dire gestisco soltanto il problema delle alluvioni, allora ho un ufficio che si occupa solo di quello, oppure ho un problema di risorsa idrica, voglio avere milioni di metri cubi per l'irrigazione e un altro ufficio si occupa di questo. E poi c'è il tema dell'ambiente, perché la qualità dell'acqua, quindi l'inquinamento, e sappiamo bene quanto sia un problema in questa provincia e anche in altre province, la qualità stessa dell'acqua, non possiamo lasciarla svincolata da tutto il resto. Quindi gestione integrata ormai è proprio normativamente prevista e quindi noi dobbiamo sforzarci di ragionare sempre su problemi che sono connessi. Chi deve farlo a livello normativo? L'autorità di distretto del bacino idrografico, in questo caso si chiama delle Alpi orientali, e quindi abbiamo un'autorità che ha sede a Venezia, che gestisce Brenta, Piave, il Bacchiglione, il Tagliamento, fino a poi anche i fiumi dell'estremo est del Friuli, e questa è l'Adige, ecco, dimenticavo l'Adige, una volta era scorporato, l'Adige ora è stato unito, quindi esiste un'autorità che deve proprio guardare a questi tre obiettivi: mitigare il rischio idrogeologico, ma anche garantire un uso della risorsa idrica sufficientemente adeguato per i nostri bisogni, e però anche tutelare l'ambiente fluviale e il paesaggio, e non ultima la ricreazione. Sapete bene il Brenta quanto importante è a livello economico proprio per l'attività di rafting, di kayaking, ma anche di pesca e anche soltanto di turismo, anche, penso appunto al turismo anche su bicicletta. Ecco, quindi tutto questo ormai va ragionato in un insieme di finalità, e all'interno un po' un ingranaggio che si era dimenticato per tanto tempo è che il sedimento, oltre all'acqua, è fondamentale per i fiumi. Quindi sì, parliamo di acqua, ma ricordiamoci che poi molto spesso con l'acqua vengono trasportati i sedimenti e anche la vegetazione. Quindi la vegetazione, intesa come vegetazione viva, che sulle sponde ci tiene ferme le sponde, magari ci crea qualche rallentamento della corrente in alcuni casi,
poi viene sradicata durante le piene e può causare problemi dove? Ai ponti, dove abbiamo fatto male i ponti. Quindi tutto il tema della gestione dei sedimenti e della vegetazione lungo i fiumi è integrata nel ragionamento di come gestire i bacini idrografici. A livello normativo, da ormai 2 decenni, dal 2000, esiste la direttiva quadro acque. Quindi abbiamo una norma che è fondamentale, quindi prima si parlava appunto di enti che sono nati un secolo fa, grazie a Serpieri, appunto un nome che tutti i forestali conoscono, perché appunto ha creato una delle prime leggi fondamentali proprio anche sul vincolo idrogeologico, quindi su come gestire il territorio per evitare alluvioni, o meglio, mitigare il rischio di alluvioni e anche garantire una certa qualità. Ecco, ora abbiamo una legge che deriva dall'Unione Europea dal 2000 ed è la direttiva quadro acque, che ci obbliga e ci porta a tutelare il corso d'acqua. Poi abbiamo una nuova normativa del 2007 che è la direttiva alluvioni, che ci va a dire che dobbiamo mitigare, dobbiamo ridurre il rischio di alluvioni. E poi però abbiamo anche una direttiva del 2008, energie rinnovabili, che ci spinge giustamente a produrre più energia rinnovabile. Quindi dal lato ai fiumi stiamo chiedendo di essere naturali, buoni, belli, ambientalmente in funzione, ma anche che ci diano energia e poi anche, sappiamo, acqua per irrigare. E poi c'è il tema della, chiamiamola sicurezza, e quindi del mitigare il rischio. Tutto questo, capite, non è banale. E appunto il tema del Vanoi è stato un tema chiave, discusso proprio come conflitto tra produzione, comunque l'energia in quel caso lì era secondaria, lì c'era più un tema di risorsa idrica proprio per l'irrigazione, ma molto spesso nel giro dell'Austria, della Svizzera, ma anche in Piemonte c'è tanta discussione tra fare nuovi invasi per energia idroelettrica rispetto a tutelare altre le realtà fluviali. Ecco, quello che mi preme però portarvi all'attenzione è che adesso abbiamo nuove normative. Forse tutti voi sapete che l'anno scorso è stata approvata la legge sul ripristino della natura, la cosiddetta Restoration Law. Questa segue in realtà di 2 anni un'altra normativa importante europea che è la strategia per la biodiversità. Quindi a livello europeo e a livello nazionale si è andati molto nello specifico a capire che i fiumi vanno gestiti diversamente dal passato. Quindi la ricetta che abbiamo studiato, che ha studiato Giustino, io nei libri di scuola, non è più valida in tutti i casi, perché ci si è resi conto che abbiamo ristretto troppo i fiumi, abbiamo cancellato le pianure inondabili, quindi i fiumi ora sono più pericolosi perché li abbiamo obbligati a stare su spazi troppo piccoli e quindi a livello europeo è un tema trasversale e quindi abbiamo queste normative che ci spingono a fare arretrare gli argini, togliere anche alcune barriere, alcune briglie o alcune opere che possono essere non solo deleterie per l'ambiente ma anche deleterie per il rischio, perché alcune opere vecchie sono molto più pericolose che non avere l'opera stessa. Quindi c'è tutta ora un movimento che punta a identificare quelle opere obsolete, che non sono più funzionali, che se tolte possono dare un grande vantaggio all'ambiente fluviale e la riconnessione delle pianure, quindi permettere al fiume di allargarsi e quindi di ridurre la portata di piena, è un tema ormai considerato come vincente sia per l'ambiente che anche per la difesa dalle alluvioni. Ecco, quindi diciamo, ci si è evoluti in questi ultimi anni in maniera forte verso una visione che pone assieme ambiente e anche mitigazione del rischio. Ecco, quindi magari mi fermo qui, poi se c'è qualche cosa di più specifica. Sul cambiamento climatico magari dico subito qualcosa o vuoi che lo teniamo per dopo? Qualche cenno magari, visto che ci sei. Sì, dopo io ritorno su quello che hai detto adesso. Ok. No. Una cosa importante, perché quando parliamo di rischio, no, io cerco di usare sempre la parola rischio e non sicurezza. Forse l'avete già sentito da qualcun altro, anche in televisione, ma non esiste la sicurezza idraulica, quindi nessuno potrà mai garantirvi che esiste la probabilità zero di andare sott'acqua. Purtroppo è così, purtroppo noi possiamo parlare di
ridurre la probabilità, ridurre il rischio, ma mai di annullarlo. Quindi dobbiamo essere consci che il rischio in un certo territorio diciamo, di origine fluviale esiste sempre quando ci siamo noi, quindi quando ci siamo noi come case. Vado avanti su questa slide per mostrarvi un esempio visivo. Quindi se abbiamo costruito degli edifici su una zona che potenzialmente è soggetta a un certo flusso o di acqua o anche di acqua e sassi, come in questo caso, abbiamo i nostri beni esposti, le case, le strade, che sono soggette ad un pericolo. In questo caso il pericolo viene proprio da questo bacino idrografico piccolino, montano, ma alla fine è la stessa cosa pensare al Brenta e ai territori che possono essere inondati in caso di piena o qualsiasi altro rio che potete avere in mente qua delle Prealpi. Quindi il problema è, quando parliamo di rischio, ed è quello che poi dobbiamo mitigare, noi non vogliamo bloccare una piena per sé oppure impedire che i sassi rotolino giù, non ha senso pensare di voler far quello. Noi dobbiamo ridurre i problemi da noi. E per fare questo dobbiamo anche ricordarci che dipende da quanto sono vulnerabili i nostri oggetti, no? Quindi una casa può essere distrutta da una colata, ad esempio, di fango, anche se una piena è veramente molto veloce, può buttare giù le case, come l'abbiamo visto in Emilia-Romagna. Ma poi c'è il tema della vulnerabilità sociale, quindi quanto le piene sono pericolose per noi, dipende da quanto noi sappiamo comportarci. Proprio ieri c'era un esempio, mi pare fosse in Lombardia, di una persona che era rimasta intrappolata su un sottopasso. Quindi molto spesso le persone muoiono nei sottopassi, muoiono in macchina, la maggior parte delle vittime di alluvione avviene in auto. Quindi il problema di ridurre le vittime del rischio idraulico, associate al rischio idraulico, è fortemente associato alla psicologia, alla sociologia di come noi andiamo a impostare anche l'educazione di come ci comportiamo. Quindi ecco, mi preme ricordarvi questo, che sicurezza non esiste, esiste un rischio e il rischio l'abbiamo creato noi con una certa dinamica socio-economica e questa dinamica cosa ha visto negli ultimi decenni? Un aumento delle aree urbanizzate in zone anche pericolose, un aumento fortissimo della frequentazione turistica nelle aree montane, abbiamo tante persone che vanno in ogni dove, spesso senza essere consci di cos'è un canale da colata o dove magari mettere la tenda, no? Si discuteva quanto pericoloso è adesso anche di andare a fare campeggio, no? Se tu metti la tenda su un prato vicino al torrente, vai a rischio ovviamente di beccarti la piena improvvisa. Il problema dei campeggi messi in posti pericolosi c'è da sempre, no? Ricordo anche un evento disastroso in Spagna negli anni 90, centinaia di vittime. Quindi il problema dell'uso turistico delle vallate alpine esiste da tempo, ma ora è sempre più problematico per i numeri in gioco. Ecco, noi abbiamo sistemato i torrenti, quindi non è che non abbiamo fatto niente finora. Quindi abbiamo messo briglie, abbiamo fatto argini e abbiamo fatto anche appunto delle cose orrende. Questa cancia vicino a Cortina, per chi di voi lo sa, è un torrente molto pericoloso. Quest'anno ha avuto un evento che ha invaso il paese e all'epoca era stata fatta una casa veramente davanti al canale. Ma poi c'è il tema del cambiamento climatico e quindi qui arrivo a rispondere alla domanda poi di Renzo, perché oltre a noi aver aumentato l'esposizione abbiamo il pericolo che sta crescendo. Il pericolo sta crescendo perché è aumentata la frequenza delle piogge intense, le frane, soprattutto ad alta quota, sono accresciute in frequenza, quindi c'è più franosità ad alta quota per gli sbalzi termici, per lo scioglimento del permafrost. E quindi sono aumentate poi gli eventi di piena improvvisa, quindi queste piene improvvise brevi, molto rapide, sono cresciute negli ultimi decenni. E quindi in realtà, nonostante tutto quello che abbiamo fatto nei decenni passati, il rischio è aumentato. Quindi purtroppo, ormai è studiato bene a livello economico,
il danno, perché il rischio cos'è? È il danno. Quindi il rischio è proprio il danno economico o le vittime che sono associate ad un certo evento di piena. Ed è aumentato, nonostante gli argini, nonostante le briglie. Perché? Perché abbiamo continuato a costruire dietro l'argine, dietro la briglia, ma le briglie e gli argini a un certo punto non possono più fare nulla, perché arriva sempre l'evento che sorpassa la capacità di tenuta di quell'opera. E quindi questo è un problema. Il problema è che il futuro non è per niente roseo. Qui appunto poi cito un lavoro della collega Eleonora che è qui in aula, che studia proprio come sarà il futuro delle piogge. Le piogge, i modelli climatici ci dicono che saranno più intense, soprattutto sulle durate brevi. Quindi di nuovo non possiamo essere ottimisti e dire vabbè, ma è un periodo brutto adesso, andrà sempre peggio. Quindi sempre meno potremmo affidarci soltanto a strutture e dire progetto la briglia, progetto l'argine e sono a posto, perché non sappiamo fin dove arriveranno gli aumenti di portata. Ecco, quindi, ecco qua mi fermo, il problema si è posto negli ultimi decenni e ormai abbiamo chiaramente la visione che dobbiamo cambiare modo per il futuro. Grazie intanto. Allora, è stata molto utile intanto questa carrellata veloce ma molto efficace rispetto anche alle problematiche legate poi alla montagna, proprio alla gestione della velocità dell'acqua, l'intensità dell'acqua che è legata al rischio di frane, smottamenti, ma nello stesso tempo la velocità dell'acqua porta via le case, porta via le persone, porta via le auto, porta via le strade, come sta succedendo, porta via i ponti, ecco. E invece la gestione nell'alta pianura e nella pianura invece che è più legata agli allagamenti, cioè non tanto a fenomeni violenti, ma fenomeni che però danno delle ripercussioni. L'aspetto che ha tirato fuori Francesco, che è fondamentale da capire, è comunque che adesso non abbiamo più una pianura che è pronta a gestire il concetto che diceva di lasciare sfogo ai fiumi, perché quando il fiume, e naturalmente i fiumi sono sempre usciti dai loro argini quando c'era troppo acqua, ma questo eccesso di acqua veniva accolta dalla campagna. Adesso viene accolta da un territorio che è fortemente cementificato, per cui impermeabile, ma nello stesso tempo che è allagabile. E su questo io ritorno, diciamo, perché poi ritorniamo magari sul discorso sicurezza, perché certo. Questa cosa bisogna capire bene, e comunicazione, ma ritorno allora a un concetto che abbiamo visto l'altro giorno, tra l'altro adesso Giustino ve ne parlerà in maniera più approfondita, perché nel giro in bici dello scorso weekend siamo andati a Sant'Orso per farci raccontare del progetto Beware, fatto nel 2019 nell'ambito di un finanziamento LIFE, un finanziamento europeo. E da lì, diciamo, si collega al concetto di lasciar sfogo all'acqua al concetto invece di città spugna. E questo è stato un concetto molto bello che poi io ho rilanciato a Renzo Priante, che ci ha spiegato, l'ex assessore all'ambiente di Sant'Orso. Ho detto no, parliamo di regione spugna, cioè qua non dobbiamo parlare di città spugna, ma del Veneto una regione spugna, cioè che viene trasformata in un soggetto legato al tema acqua che è in grado di gestire questi fenomeni intensi, soprattutto una prima pioggia che porta in pochissime ore a tantissimi millimetri di acqua e che deve in qualche modo assorbire. Allora io passo la palla a Giustino dicendo: noi, possiamo dire noi perché sia la politica che in questo caso i comitati, le associazioni e anche gli esperti, gran parte degli esperti, hanno sostenuto no, la diga del Vanoi non è una soluzione, non è una soluzione energetica, perché appunto l'aspetto energetico, ha detto Francesco, era irrisorio, no? Non è una soluzione di bacino di laminazione. Aspetta, il bacino di laminazione è un grande bacino che riesce a cogliere tanta acqua in modo che questa acqua non vada a far danni, no? Perché è un bacino di laminazione sovradimensionato
per una valle che però non lamina niente se non piove proprio nella Val Cortella o nell'ambito idrologico che rifà sulla Val Cortella. E l'ha dimostrato l'anno scorso, non so se ricordate, Valstagna è andata praticamente sotto acqua e ha rischiato proprio un allagamento molto pericoloso dall'acqua che veniva dal versante del piano di 7 comuni, perché non c'entrava niente il Vanoi, anche se c'era la diga, non avrebbe fatto niente per Valstagna, e Valstagna sarebbe andata comunque sotto acqua, per cui... E poi il tema dei detriti, che anche su questo ci ritorniamo. Ma allora il fatto di essersi opposti alla diga, molti hanno detto, beh, ma allora cosa fate senza diga? Cosa facciamo senza diga? Per via. Le proposte sono venute fuori. Allora io do la parola a Giustino per farci capire come possiamo trasformare il Veneto in regione spugna, ok? E soprattutto rimpinguare questo oceano, lo chiamiamo mare, insomma oceano forse ci allarghiamo troppo, ma mare che abbiamo sotto i piedi. Grazie. Beh, se ti posso lanciare allora uno slogan per la prossima campagna è che dopo 100.000 ettari di vigneti, che sappiamo che hanno molto a che fare di Tessina Spugna, no? Ecco, quindi dovremmo cominciare a ragionare di 100.000 ettari invece dedicati all'acqua, al buon governo dell'acqua, all'accumulo dell'acqua. So che non fa un bel vedere, tutti che beve solo che acqua qua, eccetera, però ecco, penso che sia arrivato il momento di pensare un po' meno ai vigneti e un po' più all'acqua. E anch'io avrei la possibilità di adesso prendere alcune slide proprio sul progetto Life Beware, però mi piace cercare di ragionare sull'idea che c'è dietro a questo progetto, che è un progetto che ricordo che non solo è stato finanziato con un finanziamento del programma LIFE, per chi non lo conosce è il più grande programma che ci sia al mondo per quanto riguarda i temi dell'ambiente, della salvaguardia della natura, della biodiversità, eccetera. Un programma molto antico dell'Unione Europea che adesso purtroppo la von der Leyen sta mettendo in discussione anche questo, ma speriamo che la Cristina su dia un pochino una mano perché si ravveda, perché è un progetto efficacissimo e soprattutto è un grande progetto meritocratico, cioè passano solo i progetti migliori. Ecco, quindi competi con tutta l'Europa, non ti è dovuto niente, non è come i soldi per il piano di sviluppo rurale o il POR che qui scale l'ASE per il Veneto. No, LIFE ti paga i tuoi progetti se sono progetti eccellenti a livello europeo. Quindi quando una comunità locale, come è stato il caso di Sant'Orso e Marano, che due piccoli comuni della Pedemontana Vicentina hanno presentato un'idea che era un'idea molto, la lampadina di eta beta, no, che si accende, l'Unione Europea l'ha finanziato, ma non perché toccava all'Italia quei soldi, ma perché era un progetto veramente geniale, innovativo, eccetera. Quindi questa idea, che ha cominciato con quel progetto, che fra l'altro ha visto proprio l'Università di Padova col Dipartimento TESAF, quindi lo stesso Dipartimento tuo come coordinatore della progettazione e poi in parte attuatore, è un approccio sul quale come cittadini secondo me dobbiamo tutti interrogarci. Allora, Francesco, più che dire che il professor Comiti, insomma ci chiamiamo per nome, Francesco ci ha spiegato alcune cose fondamentali, no? Ci ha mostrato come una piena si genera, c'è un bacino, c'è una precipitazione, il bacino risponde in un certo modo e poi tutta sta piena comincia a attraversare il territorio e prima o dopo arriva al mare e dipende da come si muove se arriverà tranquilla al mare oppure se lungo la strada farà dei danni. Ecco. Allora il principio da cui è nato questo progetto, che fra l'altro LIFE è il nome del programma, Beware è questo acronimo inglese che sostanzialmente vuol dire sta attento, be aware, sii cosciente, stai attento, ecco, poni attenzione a quello che sta succedendo. E quello a cui devi stare attento è che il mondo non è più quello di una volta, cioè piove in modo diverso, il territorio è stato urbanizzato, i fiumi li abbiamo ristretti, regimentati, eccetera, eccetera. E noi tutti che abitiamo in questo territorio possiamo avere sostanzialmente due tipi di atteggiamento, che è una cosa che chi mi sente parlare ormai gli va fuori dalle orecchie, ma io insisterò sempre perché è l'essenza stessa del mio modo di pensare. Cioè tu puoi essere un cittadino come siete voi che alla sera se ne sta a casa, mi guarderò qualcosa su Netflix, mi sto lì, mi leggo magari un bel romanzo, eccetera, me ne sto a casa mia, non me ne frega niente di tutto quanto il resto, oppure stasera esco di casa, do maroni e vado ad ascoltare dei personaggi sperando che mi dicano qualcosa di interessante. Già dimostro di essere attento, no? Quindi be aware, cioè sto attento e magari penso
che io potrei fare qualcosa. Ecco, e questo è proprio l'inizio del ragionamento. Di fronte a quello che ci sta generando il cambiamento climatico riguardo alle risorse idriche, la cosa peggiore che potremmo fare è dire che il mondo lo affrontiamo con gli schemi del passato, perché nessuna delle cose che ci riguardano, a partire da quelle basilari, come si esercita la democrazia nell'epoca di internet, dei social, di tutto questo incredibile mondo che adesso arriva anche alla stupidità reale, che mi piace di più chiamarla così, più che intelligenza artificiale, insomma, perché mi sembra che gli effetti non siano quelli di una grande intelligenza, quelli che sto vedendo, insomma. E, ecco, di fronte a tutto questo io sono chiamato a muovermi, a fare qualcosa. Allora, Life Beware dice sostanzialmente, comincia a porti la domanda di cosa succede a una goccia d'acqua che cade sopra la tua testa. E il mondo lo devi affrontare non solo con la logica delle mega opere per salvare il mondo, lo puoi affrontare attraverso tanti piccoli approcci che partono dalla tua casa, dalla strada lungo la quale c'è la tua abitazione, dal quartiere dove vivi, dal campo del tuo vicino agricoltore, eccetera, eccetera. E devi porti la domanda se vale la pena comportarsi come nel passato, e guardate che l'attuale nostro modo di pensare e soprattutto l'attuale nostro modo di agire è che appena arriva giù una goccia d'acqua io la devo allontanare il prima possibile. Lo facciamo a casa nostra, gronda di casa, nessuno pensa me la tegno, no, via subito, dove finisce? Fogna, dalla fogna collettore, depuratore, bypass, fiume, via. Tutti allegramente insieme, se facciamo questo, contribuiamo a mano che artificializziamo il territorio, contribuiamo a generare noi tutti assieme le ondate di piena, perché l'acqua va via in modo sempre più veloce. L'effetto opposto è che proprio perché la buttiamo via tutti il prima possibile, alla fine quando ci serve non ce la ritroviamo. E quindi Beware ti dice, prova a invertire il paradigma e prova a pensare se ciascuno di noi, quella goccia d'acqua, che è un niente rispetto al tanto che sta venendo giù, ma la tua goccia d'acqua, quella che cade sul tuo terreno, sul tuo tetto, sul tuo capannone, sul tuo campo, potresti cominciare a tenertela invece che a mandarla via il prima possibile? E se tutti cominciassimo a fare questa cosa qui, l'effetto finale, la sommatoria finale sarebbe rivoluzionaria. Ecco il concetto di città spugna, di territorio spugna, di regione spugna. Cioè dobbiamo fare come la spugna, cioè quando l'acqua cade su una spugna, mi attegno, tegno, finché dopo la mia capacità è finita e qualcuno a un certo momento mi può anche strizzare e tirare fuori quello che ho accumulato. Se io invece mi comporto come una lastra di marmo, l'acqua che cade in cima dove che vada, va via immediatamente. Quindi noi attualmente siamo una città lastra e dobbiamo diventare una città spugna. Adesso questo è un bel principio e il bello del Life Beware è che ha mostrato con una decina di esempi a scala micro cosa può succedere. Prendiamo l'esempio banale di un tetto di una casa. E tu dici, vabbè, tutte le case hanno un tetto? Sì, tutte le case hanno un tetto. Fino a ieri, quando mettevi su un tetto, pensavi che fossero delle tegole o dei copi ed era finito lì. Poi qualcuno ci ha detto, ma guarda che sul tetto arriva della luce del sole e quell'energia raggiante la potresti catturare per fare energia e quindi tutti abbiamo cominciato a dire, beh, allora mi metto sul pannello fotovoltaico, anzi se faccio una casa nuova faccio il tetto integrato fotovoltaico che così fa sempre da tetto e produce anche energia. E allora adesso comincia a pensare che il tuo tetto diventi parte del sistema spugna. Si chiamano tetti verdi e sono fatti con dei materiali speciali, con delle tecniche speciali, hanno una grande capacità di tenersela l'acqua, di assorbirla l'acqua, sono anche belli da vedere, possono essere utili per la biodiversità, ci possono essere tante piantine abbastanza resistenti al secco perché non è che piove sempre, quindi stanno lì, però quando arriva l'acqua si gonfiano e poi la bollano lentamente, ma magari fioriscono, danno habitat a tanti insetti utili, eccetera, eccetera. Ma non è solo il tetto di casa tua che può diventare un pezzo della spugna. Il tuo giardino può diventare un rain garden, quindi un giardino della pioggia che anche lui, invece che l'acqua, farla correre via. E lo stesso può fare il giardino pubblico, lo stesso può fare il bordo della strada, che invece che prendere l'acqua, buttarla dentro nella caditoia e mandarla via, in modo che dopo i cittadini possano protestare perché il comune non ha aperto le caditoie, che di solito è la prima grande idea che viene ai cittadini quando si devono incazzare per un'alluvione, invece tu cominci ad avere delle strade che diventano esse stesse parti della spugna. E alla fine della grondaia di casa tua, invece che avere un tubo che continua in un altro tubo e va in un altro tubo finché arriverà in un fiume, perché in mezzo non cominci a metterci un accumulo?
Se tu cominci a pensare di tenerti anche solo 10, 20, 50 metri cubi alla fine di ogni casa nostra, che è un bel quantitativo già di acqua, ogni volta che tu guardi una casa dici 30 metri cubi di meno, 30 metri cubi di meno, 30 metri cubi di meno, moltiplico per 1000 sono 30.000 metri cubi di meno, moltiplico per 1 milione sono 30 milioni di metri cubi di meno e noi siamo milioni, le nostre case sono milioni. E quindi capite che non ho bisogno solo del grande bacino da milioni di metri cubi, la cassa di espansione che così dopo qualcuno va a tagliare il nastro, che è sempre le stesse facce di Drio i nastri, ogni volta che taglia sempre in fila. Lui che prova ogni tanto mi mette sempre in seconda fila, non si sa perché, non venga mai fuori in prima fila, eccetera, eccetera. Ecco. E allora faremo che invece taglieremo il nastro di 30 metri cubi, così anche Renzo finalmente potrà comparire in qualche taglio di nastro del solo 30 metri cubi, ma ti sembra bene che stavolta, no? Ecco. Ed è così su qualsiasi cosa, non puoi accumularlo a casa tua. Sei di Bassano, gruppo su Facebook, sei di Bassano, allora sottoterra gaseggiara e quindi se non lo vuoi accumulare fatti un pozzo inverso, usa il sottosuolo come accumulo, metti l'acqua tutti insieme nella falda. Ecco che il territorio allora un po' alla volta diventa come una grande spugna, diventa molto più flessibile. Quindi la risposta che in questo momento è isterica alla precipitazione invece diventa una risposta molto più rilassata. Piove, bene, l'accumulo e poi lo libero e magari gestisco io come può essere liberato. Ecco, quindi questo è proprio il principio, diciamo, che sta dietro a questo tipo di progetto. E come vedete ci permette di affrontare i due rovesci della medaglia del cambiamento climatico, cioè le piogge sempre più intense, noi dobbiamo imparare a decapitarle, quindi dobbiamo invertire completamente l'approccio, quindi il paradigma di riferimento, l'acqua tenercela, valorizzarla, farne riserva, accumularla nel sottosuolo se non sappiamo dove metterla e comunque rilasciarla il più lentamente possibile. Poi questo ovviamente non basta e allora lo integro con aree di laminazione che devono essere anche molto a scala locale, per esempio. Ed ecco di nuovo i forestali che c'entrano con l'acqua. A me è capitato nella mia vita professionale di essere nel momento nascente di uno straordinario progetto che è quello del Bosco di Mestre, dove la città di Mestre, che è una città pericolosissima perché è cresciuta praticamente in aree di bonifica, ha urbanizzato rapidamente delle aree fragilissime e quando piove molto intensamente è molto soggetta ad alluvioni e negli ultimi decenni ci sono state alcune importanti alluvioni di Mestre. E allora a un certo punto hanno avuto un bravo amministratore, siccome Mestre è praticamente un pezzo del comune di Venezia, sapete che ci sono stati vari referendum, eccetera, da tempo per Mestre c'è un prosindaco. Ecco, c'è stato un grande prosindaco che negli anni 90 ha detto qual è l'unica strategia che mi può salvare Mestre dai continui alluvionamenti? L'idea è stata quella di costruire una rete di boschi attorno alle grandi conurbazioni mestrine, i grandi quartieri, una rete di boschi nelle zone più basse, più depresse, perché l'acqua è una regola fondamentale, va verso il basso. E quindi nelle zone più basse, grazie al locale consorzio di bonifica, si è cominciato a costruire una rete di boschi, è nato il grande progetto Bosco di Mestre e fino adesso sono stati realizzati quasi 300 ettari di grandi parchi periurbani che sono, cosa numero uno, sempre a disposizione per essere alluvionati. Quindi quando non sanno più dove mettere l'acqua, intanto la mettiamo sopra il bosco, che la può tenere e ne può tenere tanta, perché poi basta solo che tu lo contermini con qualche piccolo arginello, basta solo che tu faccia una piccola arginatura alta 1 metro e vuol dire che ogni metro quadro metti 1 metro cubo di acqua e su un ettaro gliene metti 10.000 metri cubi. Ecco, quindi possono accumulare grandi quantitativi di acqua e tutte le volte che non hai bisogno di metterci l'acqua sarà un bellissimo parco, ci fai le piste ciclabili che vanno dentro, questo lo puoi fare a scala grande come il Bosco di Mestre, ma lo puoi fare a scala di quartiere, puoi avere dei piccoli parchi o dei piccoli boschi in città di 5.000 metri, di 5 ettari, eccetera, e tutti questi collegati con questa logica di trattengo, accumulo, metto via in modo diffuso. Ecco, quindi questo è un principio sul quale io spero i prossimi legislatori del Veneto vorranno fare dei grandi passi in avanti, non che non abbiamo fatto niente, ma purtroppo abbiamo fatto troppo poco. E appunto volevo fare una domanda a Giustino,
Ah, ok. Perché appunto mi chiedevo, io abito a Costa Bissara e ci sono dei bacini di laminazione belli grandi, ma da quello che mi risulta, quando vengono riempiti poi vengono anche svuotati. Allora mi stavo chiedendo, non ci sarebbe il modo di usare anche quei bacini lì come praticamente sistemi di ricarica della falda, cioè lasciare che l'acqua filtri attraverso la terra? Sì, allora, no, perché questa è una domanda molto importante per quanto riguarda la naturalizzazione, cioè l'approccio rispetto alla naturalizzazione o un approccio ingegneristico, no? Per cui allora la lasciamo un attimo in sospesa perché poi ci arriviamo e la ripropongo ma prima con un'introduzione. Che è importante per questo motivo e parto sempre dall'esempio della diga del Vanoi, 300 milioni di euro. Perché? Perché, e questo veniva fuori l'altro giorno appunto con la visita, eravamo lì in visita a Sant'Orso e mi hanno detto, ma voi provate a pensare, dividere 300 milioni di euro con un intervento, tra l'altro impattante, vuol dire cemento armato, vuol dire un cantiere, vuol dire fare una nuova galleria nella Val Cortella che permetta i camion pesanti e tutto, oppure 300 interventi da 1 milione di euro distribuiti in tutta la regione. Ecco, allora capite che il concetto di regione spugna con 300 interventi da 1 milione di euro o 600 interventi da 500.000 euro e così via, no? Perché andiamo dai piccoli interventi che potrebbe essere anche da 50.000 euro a un intervento. Come potrebbe cambiare per il concetto un po' di resilienza della nostra regione, no? Allora io chiedo, e qua vengo alla domanda di Erika, gli interventi che facciamo, e questo lo chiedo prima a Francesco e poi a Giustino, perché in un ambito, diciamo, di gestione dell'acqua, in un ambito alpino, diciamo, no? E poi anche in un ambito invece di alta e bassa pianura. Qual è il giusto compromesso tra un'impostazione, diciamo, ingegneristica tradizionale, no? Che io dico ci sta, può starci in tanti, oppure in un'impostazione invece fortemente naturalistica, perché è stato molto bello, prima Giustino diceva, ma dei bacini di laminazione poi sono dei parchi, cioè quando non servono, quando non devono fare laminazione, sono dei parchi, dei luoghi di biodiversità, dei parchi naturali, dei luoghi di accoglienza, ma anche dei luoghi di aggregazione, dove la gente può andare in bicicletta, a piedi o può fermarsi. Ecco. Allora, domanda da 1 milione di dollari, di euro. Qual è il giusto compromesso tra questi approcci? Perché non vogliamo essere, dire, no, a tutti i costi dobbiamo usare la legna per fare le paratoie, no, per l'ambiente alpino, perché non deve entrarci neanche una tonnellata di cemento, no? Tenendo conto poi della grossa preoccupazione del cemento, sapete, per il tema dei PFAS e per gli acceleranti del cemento, sapete cosa sta succedendo adesso nella nostra provincia di Vicenza, e il pensiero che abbiamo di una seconda Miteni proprio per gli acceleranti del cemento delle gallerie di Malo e di Sant'Urbano. E la preoccupazione c'è per il cemento anche che andiamo a utilizzare nelle valli incontaminate per fare paratoie, per fare dighe, per rallentare l'acqua. Ecco, allora, ok, qual è il giusto compromesso? In un ambiente alpino e poi passiamo direttamente a Giustino, in un ambiente invece di pianura, tra l'altro tenendo conto anche del battibecco che c'è stato, possiamo chiamarlo così, tra Giustino e come si dice, il commissario, non so se avete seguito, sullo sfalcio dell'erba in un momento di nidificazione, in un momento che non c'entrava niente, ma era una prassi ordinaria perché c'è un calendario degli sfalci e un consorzio di bonifica dice seguiamo il calendario, è tempo di sfalciare, sfalciamo, quando mai non serve a niente. Ecco. Sì, no, il tema del giusto equilibrio, cioè su come andare poi ad agire, no? Abbiamo capito i problemi, abbiamo capito poi quanto ha senso usare il terreno come alleato dove andare a mettere l'acqua invece che farla scorrere via,
E per prendere a livello generale la strategia migliore per ridurre il rischio, quindi lasciamo stare per un momento il tema dell'irrigazione, dell'acqua poi che ci può servire, che poi toccherà, magari Giustino la tratterà lui. In questo schema cosa vediamo? Di nuovo il tema classico, cioè il nostro problema è all'intersezione tra pericolosità, esposizione e vulnerabilità. Quindi se noi vogliamo andare a ridurre il rischio, quindi i danni per noi, possiamo agire e dovremmo agire su tutti e tre. Quindi la strategia da trovare può avere diverse gambe, diversi ingredienti. E l'ingrediente può essere agire con le classiche misure ingegneristiche, le misure strutturali, che possono essere gli argini, quindi non è che noi forestali e ben che meno ovviamente gli ingegneri dicono che ora non si fanno più argini. Gli argini possono essere necessari in alcuni contesti, così come anche le briglie in calcestruzzo armato. Se siamo su quel paesino che vi mostravo prima, che ti arriva la colata, non fai nulla con il legno o con l'ingegneria naturalistica, lì hai bisogno di briglie in calcestruzzo armato, anche molto armate, perché sennò non esci, la colata ti spacca tutto. Quindi le misure strutturali in alcuni contesti sono sicuramente necessarie, come ad esempio anche delle casse per laminare le piene, quindi i bacini di laminazione, poi appunto se riusciamo a farli anche usabili per altri scopi, come ora si riesce a fare, è sicuramente molto meglio. Però appunto indubbiamente rimangono misure costose e diciamo con grandi importi, no? Diciamo prima Giustino, appunto valori importanti anche da mettere in gioco. Un alleato invece molto più economico e in qualche maniera anche più resiliente al cambiamento climatico è andare sulle misure non strutturali, cioè non opere ma cambiamenti, quindi allargare i fiumi, dare più spazio alla sezione fluviale in modo che la portata di piena non raggiunga livelli idrometrici troppo elevati che poi vanno a rompere gli argini ad esempio, ma dando più spazio in larghezza si abbassano le pressioni, si abbassa la potenza della corrente. E anche lasciare che una certa fascia del territorio sia lasciata al fiume in modo che possa erodersela senza creare poi danni appunto alle strade ad esempio o agli abitati. Quindi ora si sa che in alcuni contesti dove posso è meglio agire ed è più economico agire sulle misure non strutturali. In altri contesti invece dove c'è tanta energia in gioco, quindi parliamo dell'ambito montano, ho necessità di usare per forza qualcosa di duro, no? Di hard, come ad esempio una briglia in calcestruzzo. Però poi non dimentichiamoci, questo è ancora ragionare solo sulla pericolosità, quindi soltanto su, ok, voglio ridurre la portata d'acqua o evitare che l'acqua esca. Ma di nuovo il problema non è solo lì, il problema è dove siamo noi, quindi noi possiamo ridurre l'esposizione e quindi il danno potenziale. E c'è poco da fare, si è visto che delocalizzare, quindi spostare alcune abitazioni dalle zone più pericolose in altre zone, è la cosa che conviene di più nel lungo periodo. Quindi in Emilia-Romagna, dopo le alluvioni recenti, hanno finalmente finanziato tramite incentivi pubblici le attività di delocalizzazione che alla fine salvano le persone, salvano le comunità dal dover ripagare danni su danni ogni 2 o 3 anni. È socialmente difficile perché c'è un attaccamento ovviamente alla tua zona, però tante persone dell'Emilia, anch'io l'ho viste giù dopo l'alluvione, dopo essere state toccate 2 volte da metri di acqua, dicono noi andiamo via. E ha senso, non puoi promettere, non ha senso che un politico prometta ti metto in sicurezza, come purtroppo ancora si fa. Cioè il promettere la sicurezza è proprio un inganno, è un inganno per il cittadino che può rimanerci sotto. E quindi purtroppo questa cosa qui viene ancora però percepita negativamente, vogliono mandarmi via, vedi la politica non fa abbastanza per mettere in sicurezza. Ma in realtà è un atto di coraggio politico dire io non ce la faccio a metterti in sicurezza, ti do modo di andare su un posto dove c'è meno rischio e ti aiuto economicamente. E questo nel lungo periodo è una soluzione che purtroppo la nostra regione, come tante d'Italia, dovrà farlo, dovrà intraprendere questa strada per la costa,
Immaginate quante zone di costa andranno sott'acqua tra qualche decennio. E quindi è inutile pensare di mettere la testa sotto la sabbia. Dobbiamo pensare veramente ad un piano di delocalizzazione molto esteso che purtroppo riguarderà territori estesi in Emilia, in Veneto e anche in Toscana. E poi abbiamo le misure non strutturali che vanno ad agire anche qui come assicurazioni, quindi adesso è obbligatorio per le imprese essere assicurate e per fortuna, perché c'è chi lo vede come un balzello, no? Quindi anche a livello politico non è stato facile accettare da alcuni partiti anche questo, perché sembra quasi dare nuove tasse, però l'assicurazione in realtà è virtuosa, perché l'assicurazione ti obbliga a pensare, cavolo, vivo in un posto pericoloso, quindi se tu paghi un'assicurazione contro l'alluvionamento, già cominci a capire che c'è un problema, quindi c'è un beneficio educativo enorme nel doverti obbligare ad assicurare contro l'alluvione. Di nuovo, perché non puoi garantire, tu politico, la sicurezza. E quindi dire io ti aiuto, quindi magari ti incentivo, ti faccio pagare meno il premio assicurativo, però alla fine anche l'assicuratore, la compagnia, questa attività la riesce a fare se c'è una grande platea di persone che si assicurano, altrimenti non funziona. E i sistemi di allerta sono fondamentali, magari dopo dico due parole dopo, così come sostanzialmente l'educazione, quindi che passa non solo tramite l'assicurazione, ma andare nelle scuole, quindi i bambini che cominciano a sapere, ok, dove vado in caso di piena? Vado in strada? No, vado al piano sopra. Mi mettono in macchina se arriva l'alluvione? No, sto a casa. Quindi tutte queste cose qui banali riducono la vulnerabilità e quindi le vittime sono poche. Vaia, evento del 2018, ha avuto pochissime vittime grazie al fatto che era stato detto a tutti di non andare per strada, quindi le aziende erano chiuse, le scuole erano chiuse e questo ha evitato le vittime. Quindi ecco, poi c'è tutto il tema appunto il Piave e quindi come evitare le vittime delle alluvioni del Piave e lì ci si dimentica di dire che veramente le vittime si evitano con queste attività qui. I danni economici li eviti con interventi ad esempio di riduzione della vulnerabilità degli edifici. Quindi abbiamo detto prima le case si possono rompere durante una piena, si possono allagare, ma ormai esistono modi per andare a far sì che l'acqua non ti entri in casa. Abbiamo modi, anzi qua potrei andare velocemente a questa slide, ci sono progettisti che sanno progettare case antipiena, quindi tutti noi sappiamo che esistono le case anti-sisma, quindi antisismiche, esistono le case antipiena e si possono adesso anche sistemare una casa non antipiena, può essere migliorata in modo che non ti entri l'acqua in casa. Quindi nel piccolo, quindi alla scala di quartiere o di singolo cittadino, anche qui l'Emilia Romagna sta facendo scuola perché hanno deciso di finanziare tramite soldi regionali bandi che prevedono che il cittadino possa dotarsi di paratoie, dotarsi di sistemi anti-allagamento. E questa è una strada che è battutissima in Austria, in Svizzera, e le assicurazioni ti chiedono di fare questo. Quindi l'assicurazione, per abbassarti il premio, ti dice sì, ma tu cerca di dotarti di tutti i sistemi possibili. E quindi, per come la vedo io e tutti i miei colleghi, diciamo anche d'Oltralpe, è necessario questo, è necessario che il cittadino partecipi anche singolarmente con sussidi pubblici nel ridurre i danni potenziali. E questo appunto però non solo così, perché poi il grande intervento, l'argine o la briglia andrà fatta se è necessario, però quella non risolve, quindi bisogna agire un po' ovunque, quindi è un po' mettere in campo diverse strategie e non esiste un'unica soluzione magica alla fine, questo si è compreso, non si può affidarci soltanto o all'ingegneria naturalistica o appunto alla grande opera, ma unire tutte queste cose. Grazie. Giustino, vuoi integrare tu allora l'idea appunto di giusto rapporto tra diciamo visioni ingegneristiche e naturalistiche e ti anticipo già allora se vuoi oltre a questo magari anticipare il concetto di gestione gentile se ci sta, vedi tu insomma, perché poi ci avviamo magari anche alle domande. Ci può stare, sì. Allora io vorrei anche partire dalla domanda che aveva fatto Erika prima, che mi sembrava
comunque molto pertinente, anche perché partiva da una sua esperienza. Dice: io vengo da Costa Bissara, è un paese che ha già ospitato delle aree di laminazione, e mi domando come mai che l'hanno fatta solo per la laminazione, se c'è questa logica che tu hai detto di beware, no? Dove al tempo stesso affronti il troppo e il troppo poco. Ecco. Allora va detto che siamo in pianura, difficilmente le aree di laminazione possono essere usate anche per la ricarica, perché normalmente vengono intesi idraulicamente come un parcheggio temporaneo di una piena, quello che viene chiamato l'idrogramma di piena, no? Sale, poi torna giù, fino a una certa quantità l'acqua passa sotto tutti i ponti che stanno più a valle, da quella quantità in poi non passa più sotto il ponte, allora tu devi cominciare a prenderla da lì e tutta quella che è troppa la devi pigliare e la metti temporaneamente da un'altra parte. Poi quando è passata tutta l'acqua, in coda gli attacchi dietro quella che hai messo da parte. Quindi diciamo che è difficile immaginare che tu quell'acqua la metti in un posto dove poi la accumuli per averne in scorta, anche perché rischieresti grosso, perché se domani ti succede una seconda piena, tu hai il bacino pieno, che fra l'altro era una delle contestazioni che veniva fatto proprio anche all'uso multiplo di bacini come il Vanoi. Cioè, mettiamoci d'accordo, lo fai perché vuoi l'acqua per l'irrigazione o lo fai perché vuoi mettere in sicurezza il canale del Brenta e la città di Padova, che è un posticino mica tanto tranquillo da questo punto di vista? Perché avere le due cose, anzi, nel fantastico mondo di Enzo Sonza, che non solo avrebbe decapitato le piene, avrebbe dato acqua per l'irrigazione, ma avrebbe prodotto energia elettrica, avrebbe addirittura generato turismo. E nessuno era andato a domandargli a quelli di Canal San Bovo se avevano in mente. E quando gli hanno detto: ma tu hai presente che le pareti laterali della Valcortella sono così? Cioè, cos'è che mi fai i turisti in corda doppia che vanno wow, il lago? Quindi veramente è un fantastico mondo, insomma, no? Un wonderland. Ecco, normalmente invece le opere si fanno per un fine primario e poi, se sei bravo, fai anche un fine secondario. Per esempio, noi qui del Brenta abbiamo un bacino che secondo me è stato anche fatto bene quando è stato costruito, anche se anche lì oggi non lo faresti, perché sono state mandate via oltre 2000 persone per fare il bacino del Corlo, però quello è un bacino che davvero si riesce a gestire e che almeno 3 cose le fa bene, ma forse le fa anche tutte e 4, insomma, perché genera abbastanza corrente elettrica, si è fatto un lago artificiale, sono nati dei campeggi tutto intorno, ci permette a noi del Brenta di mettere via una capacità che ci regala un mese di irrigazione d'estate sostanzialmente, e se poi hai un po' di fortuna lo abbassi dopo il periodo irriguo, lo tieni basso il più possibile, magari le piene autunnali ti permette anche di laminarle, ecco. Però c'è zona e zona, non tutte le zone si prestano a fare questo. In pianura è molto difficile che le casse di laminazione possano fare, allora, turismo forse, energia zero e laminazione, sono nate per quello, capacità di accumulo e anche di infiltrazione è molto difficile. Per esempio da te, che non hai terreni proprio molto permeabili sotto i piedi, non puoi usarla per poi fare una di quelle parole che Renzo vi ha chiesto se sapete cosa sono le AFI, piuttosto che i pozzi bevitori, eccetera, eccetera, che quindi magari rispondiamo anche brevemente a cosa sono questi aggeggi, perché lui ha fatto un pochino così il professorino che gli interrogava. Fra l'altro forse se diceva aree forestali di infiltrazione, magari qualcuno in più le aveva sentite dire. Tutti la mano, allora. Appunto. Allora vuol dire che dobbiamo fare ancora tanti incontri. No, va bene, quelle sono tecniche, sono tecniche di ricarica artificiale della falda che abbiamo sperimentato nel nostro territorio. I pozzi bevitori sono sostanzialmente dei pozzi all'inverso, dove invece che estrarre l'acqua li usi per infiltrare l'acqua nella falda. Sono molto diversi dai pozzi normali. I pozzi normali di solito hanno un piccolo diametro perché tu tiri fuori l'acqua tutta istantaneamente dalla falda. Un pozzo bevitore invece, siccome ne metti dentro tanta, devono avere un grande diametro e fra l'altro essere molto finestrati tutto attorno, in modo che metti dentro l'acqua e poi lei lateralmente viene spinta fuori, e li puoi fare solo se hai dei terreni molto ghiaiosi. Le aree forestali di infiltrazione invece sono delle superfici agricole dove vengono scavate, sempre su terreni molto ghiaiosi, molte canalette una vicino all'altra. Allora, sulla ghiaia, se tu metti e fai correre l'acqua sulla ghiaia, lo sanno tutti, l'acqua un po' alla volta va sotto, e quindi, siccome su un ettaro ne puoi fare tanti di questi canaletti, puoi mettere anche molta acqua sopra e in un giorno ne puoi infiltrare molte, in una stagione ne puoi infiltrare veramente molte. Sono
tecniche diverse di ricarica artificiale della falda. Ecco, invece, tornando sul tema della multifunzionalità, io tornerei brevemente su quello che abbiamo già detto prima, cioè questa idea di un territorio più amico dell'acqua, dove non abbiamo la smania di mandarla via, di bonificare tutto, di prosciugare tutto. Noi veniamo anche dall'epoca delle grandi bonifiche come lotta contro la malaria, no? Cioè le zone umide come zone malsane, ma l'aria era proprio un'aria cattiva, no? Cioè proprio zone umide dove stavi male, ti ammalavi facilmente. Sappiamo che negli ultimi decenni abbiamo cambiato completamente il nostro approccio. Proprio in questi giorni ho visto, fra l'altro, che nella grande cassa di Caldogno finalmente hanno cominciato a costruire quello che avevano promesso, cioè una piccola zona umida per l'avifauna, che prima della costruzione della cassa c'era, perché erano ex cave di argille, quindi moriva un po' di acqua e si era molto rinaturalizzata. Ecco, quindi c'è questa idea, lui ha citato prima un fatto che fra l'altro con Giancarlo siamo andati a documentare, che potete trovare anche un video, no, su questo discorso, cioè nel momento in cui facciamo queste anche piccole casse di laminazione, perché poi è chiaro che se devi mettere in sicurezza un fiume come il Bacchiglione, anzi prendiamo prima il Timonchio e mettiamo in sicurezza il Timonchio prima che entri nel Bacchiglione, hai bisogno di decine e decine di ettari per mettere via milioni di metri cubi, ma se devi salvare un quartiere o una zona un po' depressa del tuo comune, magari ti basta anche qualche mezzo ettaro, qualche ettaro di superficie. E allora torniamo veramente a questo ragionamento, no? Prima Francesco ci ha ricordato l'arrivo dell'ultima normativa europea, no? La Restoration Law, quindi l'impegno che ci siamo presi come Europa, di nuovo la nostra meravigliosa Europa, che no, ricordiamoci quanto in questo mondo che sta impazzendo resta un faro, no, di democrazia, di principi, di valori. Ecco, noi siamo quelli che unici al mondo si sono dati un obiettivo entro il 2050 di cominciare a rimettere a posto gran parte degli ecosistemi. Dopo probabilmente mi finirà come il Green Deal, perché dopo non ci saranno i soldi, dopo qualcuno si incazzerà, dopo un po' di nazionalismo si metterà contro, ma almeno proviamo a sognare tutti quanti che abbiamo tutti voglia assieme di riavere un po' di natura intorno a casa, di vedere farfalle, libellule, api, bombi che girano intorno a casa, sentire un po' più di uccelli, vedere un po' più di fiori, sentire un po' più di profumi. Perché non dobbiamo sognare un minimo? E dov'è che le facciamo queste robe qua? Se non in questi spazi che teniamo liberi per l'acqua e che vogliamo invece riempire di natura. Quindi questo, secondo me, e qui sì che ti dico come spero futuro consigliere regionale, una legge regionale che imponga ai consorzi di bonifica che non prendono i soldi per fare le casse di laminazione se non le rinaturalizzano, e in alcuni casi dove possono le acquistano e invece che lasciarle ad uso agricolo le destinano ad uso di conservazione della natura e ricreazione, perché poi le due cose vanno d'accordo. C'è uno spazio libero per la natura, è libero anche per noi, siamo anche noi degli animali selvatici che vorrebbero un pochino scorazzare, liberi, eccetera. Ecco, quindi secondo me c'è questa sfida veramente di mettere insieme alcuni grandi temi, no? Un territorio spugna più sicuro dall'acqua, più ricco di biodiversità, più ricco di spazi per il nostro muoverci liberamente, insomma. Io guardo il tempo perché volevo lasciare anche un po' di spazio alle domande, per cui io faccio una mia conclusione a questa prima fase di relazione e però poi lasciamo spazio alle domande. Ecco, sarebbe molto da approfondire, non abbiamo il tempo, ma a qualche cenno il professor Comiti l'ha fatto, il tema della comunicazione e della formazione dei cittadini, soprattutto partendo proprio dalle giovani generazioni. Io sono rimasto veramente colpito, direi sconvolto, perché sono andato a cercarmi adesso la data, perché non mi ricordavo più la data, il 18 aprile 2025 è successo un fatto a Valdagno, ve lo ricordate bene, questa primavera è crollato un ponte, una parte di un ponte, il ponte di Nori, sono morte 2 persone. Nel stesso tempo alcune contrade, alcuni quartieri del paese, ma anche alcune contrade sono proprio state travolte da questa improvvisa, forza, dell'acqua che ha riempito poi tutto di fango. Io un paio di giorni dopo sono andato a fare un sopralluogo perché volevo rendermi conto di cosa fosse successo. Vedere il ponte, ma soprattutto vedere anche proprio una parte di pista ciclabile appena a valle del ponte portata via completamente da questa forza dell'acqua.
tra l'altro opere fatte probabilmente senza magari avere una sensibilità anche progettuale rispetto a dei fatti che pochi anni fa non sarebbero mai successi, o successi magari una volta ogni secolo, no? E sono rimasto sconvolto anche nel vedere in questa via, diciamo abbastanza ripida, con tutti questi cancelli, no, lungo la via, che sono diventati poi queste rampe per le macchine che andavano nei garage, diciamo punti di assorbimento dell'acqua, che poi quest'acqua, la strada si è trasformata in un fiume e queste rampe si sono trasformate in zone ricettive dell'acqua che ha riempito i garage completamente di acqua e fango, riempiendo poi anche le auto, cioè le auto era poi da buttare via. E su questo mi era rimasto impresso proprio una relazione di Francesco che diceva, con piccoli accorgimenti, proprio anche dei singoli residenti, si possono risolvere problemi, evitare morti prima di tutto, ma anche evitare danni che poi sono danni economici altissimi. Basta delle piccole paratoie di alluminio nel cancello, proprio scorrevoli, che impediscono al garage di essere allagato, ma permettono all'acqua di proseguire. Ho fatto solo un esempio per capire che anche in questi casi l'amministrazione comunale stessa, ma di fatto la regione, può dare dei contributi spiegando ai singoli cittadini cosa possono fare, per cui logicamente ci vogliono degli esperti che spiegano gli interventi, finanziare in parte o tutti questi interventi, soprattutto nei punti più critici, più a rischio, rispetto, come diceva prima, i punti più a rischio devono avere delle assicurazioni più alte. Se sono troppo a rischio non si possono più neanche assicurare, ma bisogna spostarli, come ho detto, e se sono abbastanza a rischio, ma bisogna dare dei contributi perché si mettano in sicurezza. Ecco, questa è una cosa fondamentale. L'altra cosa fondamentale è la comunicazione e la formazione, cioè i residenti devono essere formati per sapere dove devono andare, perché una corte lì di questo quartiere è stata sommersa dal fango e i residenti hanno portato una signora di 90 anni, l'hanno presa e l'hanno portata su al primo piano perché abitava al piano terra. Presi dal buon senso, la salviamo, ecco. Non deve essere dettato dal buon senso salvare la vita delle persone, ma deve essere dettato dalla formazione, e non solo la protezione civile deve essere formata, ma siamo arrivati ad un livello di emergenza tale che tutta la popolazione deve essere formata partendo dalle scuole. Perché questo è un concetto fondamentale che probabilmente non riusciamo adesso a affrontare. Il tema invece dei punti, e questo mi interessa molto, ma io nei prossimi giorni mi informerò in maniera approfondita, è il punto del programma invece della lista acqua, agricoltura, ambiente, perché su questo io ho seguito, diciamo, l'anno scorso comunque la campagna elettorale, so che adesso l'avete definito o lo state definendo quasi completamente. Ecco, a me come candidato consigliere, anche la mia collega Ceola, ma il mio partito vuole vederlo e vuole approfondirlo quel programma, perché se è un programma che possiamo condividerlo anche politicamente, questo programma io mi impegno in prima persona a sottoscriverlo, perché mi impegno in prima persona a sostenerlo e sostenere quei punti del programma perché possano essere realizzati e possano essere sostenuti. Quindi questa è una dichiarazione che io faccio pubblicamente, ma la farò anche proprio pubblicamente mezzo comunicati stampa, perché bisogna sapere questa cosa e metterci la faccia, ma nello stesso tempo mettere l'impegno perché questi punti possano essere risolti. Ecco. Concludo col tema dell'acqua dicendo l'acqua è da gestire. Per quanto riguarda le emergenze che abbiamo visto, l'acqua è da gestire anche per le emergenze, e quelle sono invisibili purtroppo, ma sono altrettanto importanti di cosa c'è dentro quell'acqua, e anche su questo l'impegno deve essere massimo. Sappiamo che adesso gli inquinanti anche a Bassano ci sono, perché ci sono dei pozzi che sono fortemente in uno stato critico per la presenza di PFAS, ci sono dei pozzi che sono stati chiusi per la presenza di inquinanti legati a usi agricoli, pesticidi, e per cui su questo bisogna pensarla in maniera globale, cioè l'acqua come elemento fisico, ma anche acqua come elemento chimico, e anche su questo il nostro impegno è massimo, proprio per fare in modo che l'acqua, che è il bene comune più importante forse che abbiamo, perché ci permette la vita, sia garantita sempre come bene comune. Tempo fa, mi pare, si parlava di contratti di fiume.
Cosa sono? Sono spariti, non ci sono più, c'è ancora gente che ci lavora. I contratti di fiume, che tipo di rapporto hanno con gli enti che governano i fiumi? Parlavamo di Genio, di consorzi, e associato a questo le rappresentanze locali, dai comuni alle associazioni, a chi lavora sul fiume, agli stakeholders che sul fiume, fiumi compresi, che potere hanno nei confronti di questi enti che governano a insaputa di chi il fiume utilizza? Vedi Vajont, vedi Vanoi, no, che è arrivato da sopra. E quindi capire un po' sta storia, perché sì, bellissimo, però abbiamo armi spuntate nei confronti di chi di fatto poi realizza cose che passano sopra la testa di tutti con danni non da poco. Conoscenza dicevo l'ultimo punto che è importante, che ci sia conoscenza e cosa, non solo degli utenti, degli amministratori locali. Non ce n'è uno che sa leggere una boeta dell'Etra e la votano, ma non la sanno leggere, non sanno quello che votano. Quindi questi concetti, questi approfondimenti vanno indirizzati agli amministratori locali, che veramente sono, se noi qua siamo in qualche maniera interessati ai problemi dell'acqua e nessuno sapeva gli affi, ma non lo sanno neanche loro, e votano stanziamenti milionari per o contro determinate scelte. Non ne capiscono una beata fava. È gravissimo. Ultima considerazione, se c'è tempo, perché qua, due parole, la vostra opinione sulla discarica di Canalciambogo, di quelle schifezze che arrivano da Trento facendo centinaia di chilometri per portare Giara. Molto importante. I contratti di fiume sono uno strumento che può essere utile. Può anche essere un maquillage, può essere anche un documento che rimane a lettera morta. Non ha nessuna valenza di norma, per cui ciò che viene contrattato, ciò che viene scritto rimane come intenzione, ma non è detto che poi appunto si traduca in reali azioni. In realtà è una bella idea, cioè il contratto di fiume può essere positivo perché mette assieme tutti gli stakeholder, tutte le persone interessate alla gestione di quel fiume. Ho visto finora pochi casi, in cui veramente si è andati a migliorare in maniera sostanziale l'utilizzo e la gestione di un fiume, però in altri casi è stato molto positivo, però poi c'è bisogno di un atto di pianificazione da parte dell'autorità di bacino, e quindi il contratto di fiume può rimanere lettera morta, però può anche essere il primo passo per cui dopo un ente che ha la competenza di pianificazione prende dei provvedimenti tali da migliorare poi la gestione. Ecco, quindi la normativa anche attuale è proprio quella della Biodiversity Strategy, cioè quella normativa europea che ho menzionato prima, prevede proprio esplicitamente il contratto di fiume ancora come strumento idoneo per arrivare tutti a decidere come gestire un certo tratto e un certo segmento di fiume. Ecco, quindi esistono ancora, però molto spesso non hanno dato grandi risultati, però non per questo dobbiamo abbandonarli. Ecco. Posso solo aggiungere su questo argomento che dipende anche molto da quanto ci credi, insomma. Ci sono regioni come la Lombardia, che non a caso fra l'altro hanno fatto parchi fluviali praticamente su tutti i fiumi, che ci credono e quindi evidentemente sono democraticamente più mature di noi, e il Veneto invece va proprio preso atto che in particolare negli ultimi anni proprio non ci ha creduto. Cioè crederci cosa vuol dire? Che ci metti almeno dei soldi, perché la negoziazione di un contratto di fiume, che è un processo lungo e costoso e che richiede delle competenze, non è che tu metti 50 persone, ognuno con le sue idee, tutti che attaccano i post-it su per una parete con ho i miei sogni, vorrei tornare come da bambino a farci il bagno, attacchiamo tutti i post-it, poi raccogliamo tutte le cose e mettiamo una cartellina. No, il contratto di fiume
ha una sua anche tecnica di negoziazione e fra l'altro può essere anche declinato in contratti diversi. Per esempio con un Life qui nella nostra proprio provincia di Vicenza è stato disegnato un contratto di falda che assomiglia un po' lo stesso, o ci sono contratti sulle parti finali di delta, di estuario, eccetera. Chiaro che, come dice Francesco, se le lasci lì che sono solo che un esercizio verbale, ci stanno perdendo tutti del tempo. Se invece ci metti dei soldi, e quindi qua di nuovo Mamma Regione potrebbe dire io credo in questa forma molto democratica, partecipativa di negoziazione, non do ovviamente il potere al cittadino pescatore che viene lì e dice la sua perché vuole andare a trote, però dice agli enti, dice al Genio Civile, dice al Consorzio di Bonifica, ascoltali, prendi in considerazione le cose che sono state dette e soprattutto facciamo in modo che queste cose possano non essere solo del rumore di fondo come quello che hai dentro in un bar affollato, ma siano delle voci che poi riescono a dare dei messaggi, si possono selezionare delle priorità e soprattutto poi su quelle priorità qualcuno deve dire gemetto ischei, quindi devi metterli all'inizio per generare un dialogo costruttivo e alla fine devi impegnarti a dire quello che ci direte, poi lo facciamo e questo sarebbe molto maturo. Ecco, altre regioni in Italia l'hanno fatto e quindi grazie per questa domanda che secondo me è molto interessante. Sulle altre cose, che le altre sue considerazioni, su la grande incompetenza che tante volte anche i nostri amministratori locali, a partire da quelli che mandiamo in Parlamento, a quelli che mandiamo in Regione, fino agli amministratori del nostro Comune, hanno l'incompetenza sulle questioni ambientali, questo è un dato di fatto, ma è purtroppo il minimo comune denominatore di un popolo che è il nostro, dove non si è mai investito tanto sulla formazione delle competenze di base per capire come funziona l'ambiente e come si può agire. Però ecco, qui vorrei far notare che enti come i consorzi di bonifica potrebbero essere una buona stampella se organizzati bene, perché dentro i consorzi di bonifica ci sono competenze e ci sono, fra parentesi, le competenze che tu decidi di metterci, perché se tu vai a un consorzio classico qui del Veneto è facile che tu trovi competenze ingegneristiche, competenze amministrative, ma magari non trovi delle competenze, per esempio, di tipo naturalistico. Uno dice, ma sì, cosa c'entra le competenze naturalistiche con un consorzio di bonifica? Gestiscono l'unico ecosistema che c'è in pianura, che sono i fiumi, e non a caso abbiamo dei bellissimi esempi anche qui nel Veneto. Io cito sempre quello che per me è l'eccellenza a livello nazionale, che è il Consorzio di Bonifica Acque Risorgive. Andate a vedere dentro gli uffici tecnici e trovate fior di competenze nel campo naturalistico ambientale, e quando il consorzio prende in mano la sistemazione di un fiume non lo sistema solo dal punto di vista idraulico, ma tiene conto, perché ha le competenze all'interno, anche degli altri aspetti. Allora queste competenze che ci sono all'interno del consorzio, perché il consorzio non le può prestare anche agli enti locali in una logica di partenariato? Renzo, parlavi prima del nostro programma, uno dei nostri 10 punti programmatici è proprio questo, cioè i consorzi al servizio degli enti locali per il buon governo delle acque, a partire dal piano delle acque, per esempio, che adesso è diventato imprescindibile, perché non puoi continuare ad andare avanti a urbanizzare senza sapere cosa sta facendo l'acqua, perché farai solo che danni, quello che diceva Francesco prima, no? Cioè, prima di tutto cerca di ridurre tutti i fattori di rischio e prima di tutto vai a vedere dove l'acqua tende a finire adesso e tutte le azioni di mitigazione che tu potrai fare. Quindi io credo molto, e prendo spunto appunto da questa domanda, che se anche i nostri amministratori non hanno, perché nessuno gli fa l'esame prima di eleggerli, ma poi magari se fa l'esame Renzo mi sembra che lo superi ultimamente, insomma studia molto, ecco, questo devo dare atto perché lo vedo spesso che si impegna, viene, segue, vedo sempre lui, non so perché. Quando si parla di acqua. Invece io vengo alla domanda sulla discarica di Ponte di Ronco, perché su questo io ho fatto immediatamente un'interrogazione in Consiglio regionale quando ho saputo dal comitato che tra l'altro informazioni attendibili, perché da dichiarazioni dell'assessore all'ambiente della provincia autonoma, per cui gli idrocarburi policiclici aromatici rinvenuti dentro quella terra non è che se l'ha inventato il comitato, ma l'ha detto l'assessora. E su questo io ho detto, ma com'è possibile che il Veneto
ad una discarica di inerti di terra che viene dalla circolazione ferroviaria di Trento Nord, attaccato a un sito SIN, cioè altamente inquinato, di portata nazionale, non dica niente e non faccia nessuna domanda, come dire, alzare la mano e dire ma cosa state facendo là? A 5 km dal nostro confine, sul Gretto praticamente, a 20 metri dal Gretto del torrente Vanoi che va nel Cismon, che va nel Brenta, che arriva fino a Venezia. Mi sembra una roba ovvia, vuol dire che l'assessore del Veneto chiami in provincia autonoma di Trento dicendo ma cosa state facendo? Silenzio assoluto. Per questo verrà fatta una marcia di protesta il 9 di ottobre, domenica mattina, qui lo dico già, 9 novembre, era solo per vedere se eravate attenti. Siete tutti attenti ancora. E per cui si può anche andare su a farci sentire, anche perché voglio dire, riguarda veramente noi, cioè stiamo parlando del Vanoi, no? Ma stiamo parlando del Trentino, riguarda noi. Voglio dire, poi si sa che le discariche non vengono mai fatte in centro storico, in piazza, no, della città o nel posto più a nord, di solito le discariche vengono fatte sempre al posto più basso, no, della città, però in questo caso c'è una discarica di inerti sul posto veramente, e ripeto, sul posto più incontaminato che abbiamo qua nella zona, la Val Cortella, andate a vederla se avete la possibilità. E ecco, per cui su questo anche, cioè questa è una battaglia, anche perché abbiamo evitato, sembra, per sempre il progetto della diga, adesso ci troviamo una discarica che ogni volta che piove e fa 4 gocce si infiltra dentro, percola e va direttamente nel Vanoi. Se ci sono degli inquinanti ce li beviamo per sempre, ragazzi, per sempre, ragazzi. Cioè irrighiamo i campi, diamo da bere al bestiame, agli animali, cioè va nei pozzi. I pozzi di Etra, l'acqua del Moreta che va sopra. Per questo io ho detto, ma al di là dell'assessore, ma se l'assessore dorme e non parla, ma Etra, ma i comuni che danno sul Brenta, ma il consorzio stesso, voglio dire, no? Cioè, ma perché non si attivano tutti quanti e dire, oh, fermi tutti, fermate tutto, verifichiamo questa cosa, perché poi se è vero che non ci sono i famosi IPA o metalli pesanti o altro, vabbè, ma è il caso di farla lì e far fare 120 km ai camion avanti e indietro da Trento fino a Canale Sabovo, passando per il centro di Canale Sabovo, che è una strada larga 7 metri con i camion che vanno e vengono tutto il giorno. Qualche altra domanda? O se dite anche chiudiamo solo le 10:40. Allora, veramente, ringraziamo il professor Comiti, il professore Mezzalira. Io personalmente ringrazio poi Erika Ceola per essere venuta anche lei, per rappresentare anche il nostro gruppo. E soprattutto ringrazio tutti e tutte voi. Spero che la serata sia stata veramente importante per capire quanto urgente è veramente impegnarsi in maniera attiva e programmatica, politica con la P maiuscola sul tema dell'acqua, sulla gestione dell'acqua, ma soprattutto per fare in modo che la nostra regione diventi prima possibile una regione spugna e diventi una regione resiliente, una regione dove tutti i cittadini, tutti i residenti siano fortemente informati dell'importanza di questo, perché allora cambiamo le cose. E poi ci sono tutte le leggi europee che vanno in questa direzione, cerchiamo di non andare contro l'Europa, ma anzi prendere quello che di buono ci sta dando, tutti i finanziamenti, ma anche le leggi in nostro favore per fare in modo di trasformare la nostra regione. Seminiamo il futuro insieme. Grazie.